Andiamo, andiamo, Federico Pertegato, il pazzo, in diretta, in diretta, la Temu, comperte il pazzo, in questa discesa, molto DH, alle mie spalle, non lo vediamo, Caloori, ma lo lasciamo dietro. Ce lo mangiamo, Caloori, vai per te, il mangiasassi, Federico Pertegato, stamattina ha fatto colazione con una roccia di tonalina, un po' di marmo, e come sfizio, giusto per il dolce, io questo l'ho canato in pieno, si è mangiato anche un po' di carbone, non fa mai male, pulisce i denti, Federico Pertegato, il pazzo, detto, mangia pietre. Buona, la bellissima location di Temu, siamo qua a disputare questa prova mondiale, la proviamo, Caluori, Caluori, Caluori rimasti indietro, niente, mi piace. bello questo atterrizzo, Tintana, è la prima discesa, qui a Temu, non ho ancora provata, quindi prendiamo un po' la cazzo, il cane di minchia, bello quello lì c'è, colore, alza, per tegato il pazzo, alza la torba. La pietra lasciamola lì dov'è Ma è bella Molto bella Molto bella Molto natural Un po' di sella Ripartiamo subito Andiamo aperte Secca No è morbidina È che essendo così morbida si è scavata Questa con la canata non impieno di più Guardate ragazzi è buona la prima questa Accontentatevi come viene Per Andrea Oschi non è al fai della Paganella questo però ci si può accontentare eh La 18 Andiamo a evitare Anche con i maxi stracci di sta minchia Non fa niente Un pezzo di gradini Altra era di chat Un pezzo Un ferro risposto Eh la prima la prima Fica fra di spacca mi sa che la prima E anche l'ultima Fica fra di spacca mi sa che la mani che implorano pietà Le gambe Con l'acido lattico Che esplode Ho più acido lattico che i muscoli Bello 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 Finché durello Quando durello non è più Furco zio Ah una passerella figa Massimo Giapieni non lo so Furco zio Figa riscata la mega impuntata Figa riscata la mega impuntata E inchia Cora Inchia grazie a tutti